L'estate più calda di sempre, la siccità che perdura, fattori letali per l'agricoltura, ma se mais e soia sono in ginocchio si tira un sospiro di sollievo per le viti. Uva sane, zuccheri e acidità nella media sono i punti di forza della prossima vendemmia. Qui nel Veneto si parte a ridosso di Ferragosto, già la settimana del 17 si parte con le prime uve, il Pinot Nero, Chardonnay, ovvero le uve per le basi spumanti. Poi via via bisognerà attendere qualche giorno per partire con tutte le altre, per capirsi la glera, che è quella del Prosecco, quella più attesa, si andrà verso il 10 di settembre. Avremo grandi quantitativi, una buona qualità e quindi sicuramente rappresenteremo anche dal punto di vista internazionale i nostri prodotti nei grandi mercati. Servono altri vigneti per soddisfare la domanda sempre in crescita soprattutto dall'estero. È stagione da record per il Prosecco, l'annata migliore di sempre. Più in generale le stime assicurano produzione in crescita nel Trevigiano, in particolare per le uve bianche. Per le nere lieve calo, soprattutto del Merlot. Nella Marca si stima, rispetto al 2014, un significativo aumento medio della produzione pari al 18%, aumento imputabile soprattutto alle uve bianche che ormai costituiscono circa l'83% della superficie vitata provinciale. Quest'anno invece c'è il tempo di lasciarle lì tranquille, nel senso che queste giornate di caldo, di sole, consentono ai viticoltori di attendere la giusta maturazione, quindi la curva di maturazione perfetta. Sarà vendemmia da record anche nel veneziano, 10-15% in più rispetto al 2014. Le variazioni positive sono da imputare esclusivamente alle differenti precipitazioni, troppo abbondanti l'anno scorso, quasi inesistenti quest'anno. È la prima vendemmia per il nuovo assessore veneto all'agricoltura. Un comparto vivissimo, importante, che cresce a 2 cifre e che rappresenta il 31% dell'export veneto e il 32% comunque dell'export nazionale, quindi sicuramente è un comparto importante.